sei un uomo non sei un numero accetta l'incognita che ti riserva il destino una vita un'avventura il fuoco decifra i segni per leggere con coraggio i segni color del fumo mia madre era una brava donna ed io so chi era mio padre e tu bastardo nato da una cagna chi sei sai disegnare i suoni disegna i suoni e riportali alla vita ridurre tutto all'essenziale l'essenza nuda e cruda sotto la pioggia arde un animo mentre i vapori salgono una barca fiora tra le nubi e l'olfatto invaso dagli odori cerca di percepire da disturbato l'essenza del soffio vitale grazie a tutti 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 grazie a tutti